5, 4, 3, 2, 1, vai! Accendo sinistro, in accenno destro no, per sinistra 2 no, scivola, tieni! In destra 3, 20, destra 4, in sinistra 3 no, tieni! In destra 2 no, in accenno sinistro 30, accenno sinistro 20, accenno destro 20, dopo dosso, tornante sinistro no, scivola, 10, scivola! Accenno destro 20, accenno destro 10, sinistra 5, 10, arrei destra 4, tieni! In sinistra 2, 10, destra 4 diventa 3, tieni! Per sinistra 3 no, per sinistra 3 no, 10, destra 4, in destra 5, lunga, 20, accenno destro 20, destra 4, in sinistra 4, in destra 2, gira no, 10! Accenno sinistro 50, destra 3 no, 10, anticipa sinistra 4, sì, 10, alciabot sinistra 2 più, 10, sfiora sinistra per sfiora destra, tieni! 10, sinistra 3, per destra 4, per destra 4, in destra 5, per sfiora sinistra, in sfiora destra, in sinistra 5, 30! Al cartello anticipa sinistra 4, in sfiora destra, in sfiora destra, in sinistra 4, per alle zebre sinistra 2, per destra 4, tieni! In sinistra 3, per naeh! Per destra 3 no, lascia! 10, destra 4 no, lascia! 20, sfiora sinistra, tieni! In destra 4, tieni! In sinistra 3, 10! ritardo a destra 5, 10 accenno a destra lungo, al palo diventa 4, tieni in sinistra 4 più, tieni per destra 4, tieni in anticipa a sinistra 2, butta fuori, 20 accenno a destra, lascia in destra 4, no, tieni per sfiora a sinistra, in destra 3, sì, sporco sporco, 20 accenno a sinistro per accenno a sinistro, scompone, 20 accenno a sinistro 30 sinistra 5, in sinistra 2, no, scivola 10, scivola, eh 10 accenno a sinistro 20 a rovescio destra 5, lunga 10 al palo sinistra 3 più per destra 5, 30 stai a sinistra, in accenno a destra, no, 10 stai a sinistra, in accenno a destra, no, 50 alla casa sinistra 3, scivola, no, 20 scivola, eh 20 accenno a destra, no, sudosso 30 al cartello a destra 5, lunga 10 sinistra 4, meno accenno a sinistra, no, 20 accenno a sinistra, no, 20 accenno a sinistra, in sfiora a destra, no, 10 in sfiora a sinistra, in sfiora a destra, 10 destra 4, lascia, in destra 3, no, 10 accenno a sinistra, 20 alla rete sinistra 5, 30 destra 4, tieni in sinistra 4, lunga ah, fine ah, fine ah oh Grazie a tutti. Grazie a tutti.